la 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 Ciao Guarda il risalotto Non una lega Guarda! Sopra, guarda Guarda Guarda! Vedo, lui è un Guarda! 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 Guarda, guarda! Guarda! non mi ha scattato vai vieni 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 ciao vieni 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 tira è fresca vieni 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 tiri tiri pericol vieni vieni in vieni ma con me ci fa ragazzi hai fatto un post no ciao mi senti ciao ciao a tutti quanti ciao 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 ciao